Allora, benvenuti in questa lezione di Restorative Yoga in occasione dell'uscita del mio libro, quindi Restorative Yoga, eccolo qua. Il tema di questa lezione è sciogliere le tensioni che possono impedire la nostra respirazione per renderla più libera. Ho scelto di usare solo accessori che potete trovare in casa, perché anche se per il mio libro ho usato dei supporti di yoga, potete sempre usare gli accessori casalinghi. Non è la bellezza della postura che conta, ma la sua forma. Poi mi sembra anche importante rendere accessibile questo tipo di yoga a chiunque, quindi anche a chi non ha la possibilità di comprare dei cuscini, delle coperte da yoga. E nel libro troverete diversi modi per installarvi nelle posizioni. L'obiettivo proprio è quello di aiutarvi a fare prova di creatività, aiutarvi a usare quello che avete a disposizione. Quindi per questa lezione avrete bisogno di una sedia qualsiasi, 2 cuscini per dormire, a me piacciono quelli rettangolari, ma, no, usate quello che avete. 2 cuscini piccoli, quindi un po' più piccoli, ma, della stessa dimensione, perché la s e testu sì, stessa dimensione, perché proprio la simmetria del corpo è molto importante nel restorative yoga. La simmetria può disturbare il sistema nervoso e quindi rendere più difficile rilassarsi. Avremo bisogno anche di 2 rotoli, di carta nuovi, mai usati, e 3 coperte. Potete anche usare plaid, grandi teli da mare e per finire avrete bisogno di qualcosa per coprire i vostri occhi, come un cuscino per occhi, oppure una sciarpa, una mascherina da viaggio, perché, in questa disciplina cerchiamo di ridurre tutte le stimolazioni sensoriali, come la luce, il freddo. Ricordatevi che è difficile addormentarsi quando abbiamo freddo ai piedi, il rumore, quindi il silenzio è molto importante, come l'immobilità, proprio per calmare il sistema nervoso e la mente. Il sistema nervoso ha bisogno di almeno 15 minuti nel silenzio e l'immobilità per ritrovare il suo equilibrio. Cominceremo la nostra lezione con un check-in, che è un body scan, molto facile da riprodurre perché non avete bisogno di niente. Lo ritroverete nel libro in pagina 51. Potete farlo anche più volte al giorno, è uno dei strumenti più potenti per gestire l'ansia, la depressione e i dolori cronici. Poi faremo 3 posizioni di Restorative Yoga. Prima di installarvi nella prima posizione, vi farò vedere l'intera sequenza, okay, per preparare i supporti e ridurre il più possibile le transizioni tra una postura e l'altra. Poi vi guiderò in ogni postura per installarvi, iniziare a rilassarvi e poi rimarrete nel silenzio per circa 10 a 15 minuti nel silenzio per ogni postura. Okay? Se la lezione vi è piaciuta, avete voglia di approfondire, potete ritrovarmi sul sito restorativeyoga.it o restorativeyoga.online, dove troverete un programma di pratica di 6 settimane, delle formazioni. La prossima per diventare insegnante di Restorative Yoga inizia il 14 maggio e anche delle masterclass. Il tema delle masterclass in questo momento è il disturbo da stress post-traumatico. Ok, adesso iniziamo. Se avete delle domande, me le potrete fare alla fine della lezione. Ok? Allora. Quindi sedetevi, installatevi su più coperte, okay, sull'angolo di 1 o 2 coperte,
Oppure potete anche sdraiarvi sul vostro tappetino, con le gambe piegate e le vostre mani sulla pancia. Potete appoggiare le vostre mani l'una sopra l'altra oppure vicino, come preferite voi. Respirate attraverso il naso. E usate i punti di contatto tra le vostre mani e il vostro corpo come una porta di accesso verso una consapevolezza interiore. Chiudete gli occhi, potete chiudere gli occhi e avere ancora della tensione in essi. Permettete ai vostri occhi di rilassarsi. E ponetevi questa domanda. Sono all'interno del mio corpo? Può essere una domanda difficile a cui rispondere. Come sappiamo se siamo nel nostro corpo oppure no? Ma col tempo e la pratica diventerà più facile capire quali sono i gradi di presenza nel nostro corpo. E poi osservate il livello della vostra energia su una scala da 1 a 10. E poi il ritmo dei vostri pensieri. La vostra mente è veloce, come quando cambiate i canali televisivi, o lento, o una via di mezzo. Spesso, quando la nostra mente è molto veloce, l'ansia sta crescendo. E poi osservate il funzionamento del vostro sistema nervoso. Se il vostro sistema nervoso è molto attivo, potreste sentire come un ronzio, difficile da spegnere. Oppure, se è esausto, sarà difficile per voi rispondere ai stimoli esterni. Avete semplicemente bisogno di ricaricare le pile. Portate la vostra attenzione a livello dei muscoli esterni della vostra mandibola. Rilasciateli. Identificate le eventuali tensioni fisiche, dolori a livello del vostro corpo. E portate la vostra attenzione a livello della vostra pancia, il vostro secondo cervello. E identificate eventuali tensioni addominali. Questo è molto importante, perché quando la nostra pancia è tesa, spesso siamo ansiosi, l'ansia cambia il microbiota intestinale e rende più difficile definire dei limiti. E poi osservate il vostro stato emotivo, l'emozione che state provando qui ed ora.
tra la serenità, la gioia, ma anche forse l'ansia, la tristezza, la frustrazione o delle emozioni più sociali come il senso di colpa, la vergogna. Osservate senza giudizio. E quando questo check-in è stato completato, potrete lentamente aprire gli occhi. E pensate a una parola o una frase per descrivere la differenza tra adesso e prima il check-in. Questa capacità di sentire una differenza tra un momento e l'altro è molto importante per chi soffre di ansia, di stati depressivi o di dolori cronici, perché spesso possiamo essere presi nelle emozioni, presi nel dolore, senza vedere una differenza da un momento e l'altro. E quindi per quello che vi propongo di rifare questo check-in più volte al giorno, sempre per riuscire a vedere anche una piccola differenza, ma questo è essenziale. Ecco la nostra sequenza per stasera. Inizieremo con una postura che si chiama Supta Baddha Konasana in sanscrito. La possiamo anche chiamare la postura della farfalla, ok? Quindi prenderete una sedia e andremo a appoggiarsi qua, ok? Allora, non avete bisogno di avere una sedia di yoga iyengar, ok? Qualsiasi sedia va bene, anzi, è meglio. Poi metterete sopra un cuscino per dormire, ok? Nel mio caso, il mio cuscino non è ottimo, quindi andrò ad aggiungere un secondo dietro, ok? Proprio per aiutarlo un po' a sostenermi di più, ok? Quindi potete anche aggiungere eventualmente dei libri, qualcosa, ok? Poi userò un secondo cuscino per la testa, ok? Avrete bisogno poi di 2 rotoli di carta e una coperta. Quindi una cosa molto importante, quindi per il momento guardate la sequenza, ok? Vi faccio vedere l'intera sequenza e poi ci metteremo insieme nella postura, ok? Quindi quello che è importante è di non lasciare spazio tra voi e il cuscino, ok? Quindi cercate proprio di avvicinarvi il più possibile al cuscino. Poi posizionate i rotoli di carta nella parte alta delle cosce, ok? Le gambe sono nella posizione della farfalla, ok? I piedi l'uno contro l'altro. Per supportare le braccia e coprirvi, quello che faccio è uso una coperta grande, ok? E vado a posizionarla un po' come un burrito o una crêpe in francese. Quindi praticamente vado a avvolgere le mie braccia, ok? Un po' come un bambino, proprio per aiutarmi a sentirmi sostenuta e mi aiuta a mollare la presa, a lasciare andare, ok? E vedete che sono ben sostenuta, ok? Quindi questa è la mia posizione preferita. E poi non dimenticatevi di avere il vostro cuscino per gli occhi oppure una calza pulita o un foulard, qualcosa per coprire i vostri occhi, ok? Quindi questa è la prima posizione, Supta Baddha Konasana, non ci sono controindicazioni. Quello che è molto importante è di sostenere abbastanza
le cosce per non andare a allungare i legamenti sacroiliaci anteriori, ok? Quindi questo è veramente importante. Quindi se sentite che qua c'è un po' di allungamento, aggiungete un po' di più qui, ok? Questa è la prima posizione. Poi la seconda si chiama Salamba Matsyasana. In italiano potremmo dire anche il torrente, ok? Andiamo proprio a aprire la gabbia toracica. Questa posizione non è adatta per chi in gravidanza di più di 3 mesi, per chi soffre di un raffreddore oppure sinusite, glaucoma, riflusso gastro, esofago, ok? Ma voilà, ecco le contraddicazioni. Se entrate in queste contraddicazioni, rimanete semplicemente nella prima posizione, ok? Invece di tenerla per 15 minuti, la terrete per 30 minuti e va anche bene, ok? Cioè, nelle posture di Restorative Yoga le teniamo veramente per tanto tempo. Mi è capitato di mantenere questa posizione anche per un'ora, non è un problema. Poi, quindi, la seconda posizione, quindi cercate di non avere bisogno di alzarvi, ok? Quindi semplicemente se potete spingere un po' la vostra sedia, perché poi non ne abbiamo più bisogno. Ok? Quindi la seconda posizione, Salamba Matsyasana, prenderete una coperta che piegate in due e andremo a sostenere la parte alta delle spalle, quindi non il collo che voglio libero, ma la parte alta delle spalle. E potete vedere che qua c'è una vertebra che si chiama la C7, la fine del collo, l'inizio della colonna vertebrale, e quindi questa parte qua è la parte alta delle spalle che vogliamo sostenere. Ok? Poi prenderete un cuscino qui e diciamo che in questo spazio avrete le vostre braccia. Poi cercheremo di riprodurre un bolster è il termine per parlare di cuscini di yoga. Quindi prenderete il vostro secondo cuscino per dormire, lo piegate in due e andate a rotolarlo dentro la coperta. E quindi più o meno abbiamo un cuscino che assomiglia tanto a un bolster. Questo sono per le braccia, ok? Questo per sostenere i tendoni di Achille e siamo quasi. Poi l'ultima coperta per coprirvi, ok? Sempre ricordatevi di coprirvi bene. Quindi andrete a posizionarvi in questo modo. Vedete che sono davanti al mio cuscino, ok? Il mio bolster, se possiamo chiamarlo così, più o meno sotto le mie ginocchia, ok? E questo va qua. Il cuscino mi arriva sotto le scapole, ok? E quindi le punte inferiori delle scapole, e questa parte qua sotto la C7, ok? Posso passare la mia mano sotto il mio collo, ok? E se volete, la cosa in più è sostenere i vostri polsi, perché nel Restorative Yoga quello che cerchiamo è di piegare tutte le articolazioni del corpo, proprio per rilassarsi e togliere tutte le tensioni fisiche. Ok? Quindi questa è la seconda posizione.
Poi vi accompagnerò nella transizione per finire per una posizione che si chiama Shavasana. Quindi quello che farete prima per cambiare questa parte qua. Andrà sulla vostra pancia, questa parte qua, per sostenere la testa. E ci siamo. Ok? Quindi ci sono poche differenze tra la seconda e la terza. E il cuscino posizionatelo proprio all'inizio delle spalle, ok? La terza coperta è per coprirvi. E per le braccia potete avere le braccia, i palmi delle mani rivolti verso il soffitto, se vi piace, ok? Oppure verso di me, come preferite voi. Ok? Questo permette proprio anche di rilassare l'articolazione della spalla, quindi può essere anche bello. Vedete voi quello che preferite. Ok? Siete pronti? Quindi mettete da parte questo bolster, ok? Che avrete bisogno per la seconda e la terza posizione. Ok. Poi riprendete la vostra sedia. Appoggiate il vostro cuscino sopra. Ok. Il secondo. Anche qua posizionatelo un po' all'inizio delle vostre spalle. Il cuscino per gli occhi. Non lasciare spazio tra voi e il cuscino, ok? Proprio per ben sostenere il fondoschiena, i rotoli da carta qua. E per sostenere le vostre braccia, perché questo è importante, non voglio le braccia così, se no il rischio è di allungare troppo la schiena e quindi non riuscirete a rimanere nella posizione per 15-20 minuti, ok? Quindi o usate una coperta o dei cuscini per sostenere il gomito, oppure questa coperta potete chiamare burrito come volete voi. Se avete freddo aggiungete un'altra coperta, perché quando si rilassa e abbiamo freddo, coprite i vostri occhi e quello che dovete sentire è di avere il mento verso più o meno il petto, quindi non voglio questo, perché questo attiva il sistema nervoso, ma proprio questo movimento. Ok, il mento leggermente più basso rispetto alla fronte. Installatevi nella posizione più comoda per voi. Fate gli ultimi aggiustamenti e respirate attraverso il naso.
E se questa posizione è la prima volta, la prima postura di Restorative Yoga che provate, vedete questa esperienza come una scoperta. E respirate nel modo più naturale per voi. Non cercare di controllare la vostra respirazione. Respirate semplicemente attraverso il naso. E portate la vostra attenzione sul vostro viso, sui muscoli del vostro viso. E ad ogni ispirazione rilasciate tutte le tensioni. E sentite la sensazione di relax. Portate la vostra attenzione a livello delle mani e ad ogni ispirazione rilasciate tutte le tensioni. E concentratevi poi sul vostro attome. E usate le vostre capacità di visualizzazione e immaginate che state portando il vostro respiro in questa parte del vostro corpo per aiutarla a rilassarsi. E continuate questo esercizio con altre parti del vostro corpo, le vostre gambe, i vostri piedi, le vostre braccia. E ad ogni ispirazione rilasciate tutte le tensioni. E rimanete nel silenzio per 15 minuti, fino alla fine della postura.
Pian piano riprendete coscienza dell'ambiente che vi sta intorno, facendo profondi respiri. Potrete muovere le estremità delle mani, dei piedi. Potrete sbadigliare se ne avete voglia. Potrete portare le vostre mani sotto le vostre ginocchia e portarle insieme. Al vostro ritmo potrete inspirare, espirare, girarvi su un lato e solo quando vi sentite pronti potrete riprendere una posizione seduta. E molto lentamente passeremo alla seconda posizione. Cercate di non alzarvi, ok? Spingete la vostra sedia. Preparate la coperta per sostenere le vostre spalle. Ancora una volta non voglio sostenere il collo, ma la base del collo, la settima vertebra cervicale. Ok, quindi arrotolate un pochino, ma non troppo, la coperta. Poi prendete il vostro cuscino per sostenere il vostro tronco. Il vostro bolster, se possiamo chiamarlo così, sotto le ginocchia. I rotoli di carta sotto i tendini di Achille. Copritevi. E assicuratevi che questa parte del cuscino sia in contatto con le punte inferiori delle scapole. E quindi dovete sentire la vostra gabbia toracica aprirsi, ok? Quindi vedete che posso passare la mano sotto il collo, la parte che sostengo è la parte alta delle spalle. E ripartiamo per 15 minuti di rilassamento. Aggiustate la vostra posizione. Supportate i vostri polsi.
E respirate attraverso il naso. Respirare attraverso il naso permette di rendere l'espirazione leggermente più lunga rispetto all'inspirazione e questo permette di calmare il sistema nervoso e la vostra mente. E in questa posizione quello che vi propongo è di coltivare il momento presente. Per farlo, assicuratevi di avere gli occhi coperti e poi portate la vostra attenzione sulle sensazioni a livello della vostra pancia. Un altro modo per essere nel qui ed ora è di portare la vostra attenzione sulle sensazioni fisiche del vostro respiro. La gabbia toracica che si alza all'inspirazione e la parte posteriore delle costole che vi rispondono durante l'espirazione. Seguite le sensazioni fisiche del vostro respiro. Possiamo immaginare le sensazioni fisiche future. Possiamo ricordarsi delle sensazioni fisiche del passato. E quando le viviamo, siamo sempre nel momento presente. Rimanete lì, nella calma, nella dolcezza e nel silenzio, fino alla fine della postura.
per riprendere contatto con il vostro ambiente. Portate la vostra attenzione sui punti di contatto tra il vostro corpo e i supporti. E preparatevi a passare alla posizione finale, Shavasana. Ma seguite il vostro ritmo. Quando vi sentirete pronti, potrete inspirare, espirare, piegare un ginocchio, appoggiare il vostro piede sul bolster, inspirare, espirare, piegare l'altro, inspirare, espirare e girarvi sul lato che preferite. Inspirate, espirate e riprendete una posizione seduta per passare a Shavasana. Piegate la vostra coperta. Questa coperta la appoggerete sulla vostra pancia per fare del peso e rilassare la vostra pancia. Non farlo però se siete incinta. Appoggiate il vostro cuscino per la vostra testa. Aggiustate il vostro bolster sotto le ginocchia. I rotoli di carta sotto i tendini di Achille. Aggiustate un po' i cuscini per sostenere i vostri polsi, le braccia più o meno a 45 gradi dal vostro corpo e ripartiamo per 20 minuti. Sistemate il vostro cuscino all'inizio delle spalle, sistemate il peso sulla pancia, copritevi i gomiti a terra e le mani sui cuscini. Copritevi i vostri occhi. Aggiustate la vostra posizione. Dovete sentirvi in una posizione la più comoda possibile. E iniziate a rilassarvi di nuovo, sempre con un respiro il più naturale possibile.
e osservate il rilassamento progressivo del vostro corpo, la vostra respirazione che diventa sempre più profonda e le vostre tensioni che si sciolgono. Questo è il primo passo, il primo step, che si chiama il rilassamento fisiologico, che richiede circa 15 minuti a seconda della nostra capacità a rilassarsi. Dopo questi 15 minuti, la nostra mente, il nostro sistema nervoso, non fa più tanto caso dei stimoli esterni. Osservate anche questo stato di non reazione che si chiama in sanscrito pratyahara. E per quello che è importante rimanere nella posizione di Shavasana almeno 20 minuti per allenarci a questo stato di non reazione. Ci aiuterà poi a scegliere le nostre reazioni, a rimanere in un caos emotivo senza risponderci o con meno intensità. Shavasana.
Molto lentamente ritornate nel vostro ambiente. Potete fare profondi respiri, potete sbadigliare se ne avete voglia, potete muovere le estremità delle mani, dei piedi. E al vostro ritmo preparatevi a uscire dalla postura. Inspirate, espirate, portate il fondoschiena sul pavimento. Inspirate, espirate, piegate un ginocchio, appoggiate il vostro piede sul bolster. Inspirate, espirate, piegate l'altra gamba. Inspirate, espirate, girate sul lato preferito, lasciate cadere il vostro cuscino per gli occhi. Inspirate, espirate, riprendete lentamente una posizione seduta. Vi propongo di rifare un check-in in posizione seduta sull'angolo di uno o due cuscini. Appoggiate le vostre mani sulla vostra pancia, sul vostro cuore, come preferite. E usate i punti di contatto tra il vostro corpo e le vostre mani come una porta di accesso verso una coscienza interna profonda. E ponetevi questa domanda: sono all'interno del mio corpo? Magari è più facile per voi rispondere a questa domanda adesso. Osservate anche il livello della vostra energia. La velocità della vostra mente. Forse, spero, che adesso sarà un po' più lenta per voi. Osservate anche il funzionamento del vostro sistema nervoso. Le eventuali tensioni che rimangono e il livello di rilassamento del vostro corpo. Portate la vostra attenzione al livello della vostra pancia. Com'è? Un po' più morbida?
E poi osservate il vostro stato emotivo. Qual è l'emozione che state provando qui ed ora? Quando questo check-in è stato completato, prendete un momento per definire una parola o una frase che riassume questa esperienza per voi. E anche la differenza tra adesso e l'inizio della pratica. Allontanate le vostre mani dal vostro corpo, portatele vicino al vostro cuore. Namaste. Se avete voglia, potete condividere nella chat la parola, la frase per descrivere la differenza tra adesso e prima della lezione. Martina sospesa. Monica, amorevolezza e cura. Babette leggera. Valentina consapevolezza. Sabrina rallentata. Ilaria tranquilla. Lucia profondità. Rosy morbidezza, leggerezza. Marina rilassata. Giulia empatia e calma. Noemi tranquilla. Katia rilassamento del cuore. Eliana sciolte delle corde tese. Paola una sensazione di liberazione. Francesca intimità. Sandra serena presente. Gabriella rigenerata. Bello. Anna Maria rilassata, calma, in un'altra dimensione. Lauretta allentamento. Lucia, grazie, bella esperienza, sono più serena. Grazie. Avete delle domande rispetto alla pratica che abbiamo fatto insieme? Di più. Oggi ho scelto proprio delle posizioni di apertura per sciogliere le tensioni, ma ci sono anche delle posture un po' più calmante, quindi può essere anche possibile che per certe persone avete sentito un po' l'ansia crescere. Ok? Perché sono delle posture di apertura che può svegliare un po' di ansia. Ci sono altre posizioni un po' più calmante di piegamento in avanti che permettono proprio di calmare un po' di più una mente molto veloce, oppure un'ansia fisica importante. Ok? Quindi scegliete e vedete le posture che vi vanno meglio. Più che una domanda, così volevo condividere questa sensazione. Sulla seconda posizione che abbiamo fatto, all'inizio io ho fatto molto fatica, cioè mi sentivo molto irrequieta, molto ansiosa, Mm. che generalmente non sono così, però mi ha dato proprio invece poi man mano che tenevo la posizione
questa apertura, che sentivo a livello così del cuore, a livello così dello sterno, si è lasciata andare e quindi ho superato questa difficoltà iniziale. Okay, questo ed è proprio del tutto normale, okay? Sì. Come ve l'ho appena accennato, sono delle posture di apertura, quindi possono risvegliare dell'ansia presente nel vostro corpo, okay? Quindi la potete, sentire come per esempio un battito cardiaco che aumenta, oppure la voglia di muovervi, oppure delle tensioni fisiche, okay, tutto questo è normale, ma come l'hai vissuto tu? E soltanto essere presente, okay, questa ansia, accoglierla e pian piano si scioglie, è la bellezza. Sicuramente non è qualcosa di facile, okay, perché spesso vogliamo non pensare alla nostra ansia, non vogliamo vederla neanche oppure la nostra tristezza, la nostra rabbia. Siamo stati programmati proprio per non vivere le nostre emozioni. Ma quello che ho imparato con la pratica è più accogliamo le nostre emozioni, meno ne siamo prigionieri, se possiamo dire, okay, quindi è il viaggio di questa pratica, essere presente con le nostre emozioni, accoglierle, viverle e vedere un cambiamento da un momento all'altro, okay? Grazie. Valentina, ho sentito la necessità di muovermi. Sicuramente abbiamo tenuto le posture quindi abbastanza a lungo e per delle persone che hanno tanta ansia fisica, sicuramente sono abituati a muoversi, è del tutto normale, okay, quindi seguite il vostro ritmo, okay? Se per te avevi bisogno di cambiare posizione, fallo, okay, quindi forse puoi iniziare all'inizio a fare 10 minuti e pian piano aumentare, okay? Questi, 15 minuti sono importanti proprio per calmare il nostro sistema nervoso, è fatto apposta, ma sicuramente possiamo andare piano, okay, seguire il nostro ritmo. Allora, quindi nelle sequenze, che vi ho preparato qui, ho preparato delle sequenze da, diciamo 40 minuti a 1 ora, okay, ma che non includono le transizioni, okay? Quindi vedete quindi nel primo capitolo, vi spiego da dove viene questo tipo di yoga, okay? E quindi praticamente, Bekesh Iyengar, un maestro indiano che ha iniziato a usare i supporti, okay, e anche a tenere le posture più a lungo. Ha iniziato negli anni '90, poi c'è stato Judith Antonelli-Seter che proprio ha sviluppato questo tipo di yoga. Nel capitolo 2 vi spiego, cos'è il restorative e come funziona. Ehm, e quindi quello che cerchiamo proprio è di calmare il nostro sistema nervoso e quali sono i benefici di questa pratica. Poi, quindi sono andata sulle emozioni, quindi, l'ansia, la rabbia e la tristezza e quindi anche la depressione. Come attraverso lo yoga gestire questi stati, diversi e quindi sicuramente con delle posizioni, diverse. Quindi sentite, come Rosy dell'ansia fisica presente, una mente molto veloce o come Valentina il bisogno di muovervi, scegliete, iniziate con tutte le sequenze che sono, nel capitolo sull'ansia, okay, e poi pian piano potrete andare ad aprire, okay? Ma questo è un primo step di consapevolezza semplicemente. Poi ho parlato della rabbia, okay, con altre sequenze. Quindi vi presento sempre una sequenza e poi vi propongo tante altre sequenze, okay, quindi potete giocare, okay, con le sequenze. Poi la depressione e l'ultimo capitolo l'ho dedicato alle donne, okay? Quindi un primo capitolo sul ciclo mestruale. Personalmente soffro di endometriose e la pratica del restorative yoga mi ha, aiutato tanto per superare le crisi, di dolore. Poi la fertilità,
personalmente sono anche passata attraverso cicli per rimanere incinta. Sicuramente in quell'epoca non conoscevo il Restorative, l'ho conosciuto dopo, ma è la pratica che mi ha permesso proprio di rimanere incinta in modo totalmente naturale. Per quello che per me il Restorative Yoga è tutto. Quindi delle posture più terapeutiche, un po' più avanzate, e poi parlo anche della gravidanza, come prepararsi al parto, grazie a delle posizioni, e la menopausa. Okay? Quindi avete, più di 30 posizioni. Per ogni posizione troverete, quindi se riprendo Supta Baddha Konasana, quindi la prima che abbiamo fatto, quindi vedete lì che c'è una foto con le indicazioni, controindicazioni, come entrare nella postura, diverse, i supporti di cui avete bisogno, quindi potete vedere che la postura è un po' diversa di quello che abbiamo fatto oggi, ma, perché uso dei supporti di yoga, ma comunque, vedete che la forma della postura è uguale, quello che è importante, okay? Poi, avete anche un rilassamento guidato. Allora sicuramente se lo fate da solo non lo potete usare, ma se siete insegnanti potete anche usare questi rilassamenti per guidare i vostri allievi. Okay? Poi ci sono una seconda posizione, questa è la posizione del bambino, quindi questa è proprio la sequenza che propongo durante il ciclo. Okay, vi do anche lì diverse maniere per entrare nella postura, e un shavasana speciale per il ciclo, okay? Ecco più o meno come l'ho articolato questo libro. Avete altre domande allora Silvia, io sono proprio una neofita, ma credo di aver posizionato male la coperta sotto C7. Okay. Perché ho molta tensione alle cervicali e nausea. Okay. Allora, la C7 vedete che, è questa vertebra che, sporge, okay? Quindi, quello che, eventualmente è accaduto, forse avevi la testa forse un po' troppo così, okay? Quindi, anche se la testa nella seconda posizione era più bassa rispetto al cuore, non vogliamo avere un'estensione della colonna cervicale. Quello che vogliamo è avere una flessione, okay? E non vogliamo neanche avere la coperta che, anche lì, che sia troppo a livello del collo e quindi che ci spinge in avanti e quindi in distensione. Quindi o il mento allo stesso livello della fronte o leggermente più basso, e sicuramente la posizione della testa è la cosa più importante. Ci passo un po' di tempo anche nel libro per dirvi come installarvi. È anche normale che la prima volta, sia stato più difficile, okay? Ti va come risposta? Avete altre domande? Okay. Allora vi propongo di salutarci. Buona serata e a presto.